no no stai qui stai qui no no andate giù uccidatevi voglio che usciamano scoperto no che nessuna si può ma restate tutti dove siete si ma vogliono ribelli se non troviamo il modo di arrivare subito alla banca perderemo tutto quanto andate alla barra alla barca figlio muoviti forza lasciate le pelle lasciate le pelle andate alla barca e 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